Si chiude il venerdì al Savio con un confronto per cavalli di 4 anni, sono in 9 al via. Follia Breed, Fraser Joe, Flame AD, Fever 3F, Fabiana Stecca, Frullino, Fleur ST, Fender Bay e Filippo il Grande. Macchina che accelera con la velocità iniziale di Flame AD, che è velocissima e si porta a condurre. Nei confronti di Frullino, che è partito Numero alla grande 8 col numero Fender 6 Bay e squalificato. si sistema davanti a Follia Breed, primi 200 metri. Ancora il cronometro non è partito e quindi vediamo il quarto iniziale che se ne va in 31,7. 31,7 per i primi 400 di gara, con leader Flame AD, Frullino in scia, in terza posizione Follia Breed, che a questo punto deve decidere se rimanere lì e subire o provare a spostare al largo. Ha chiuso da favorita anche se in salita, tanto i 600 in 48 e ora davanti alle tribune non cambia nulla, sposta però a questo punto Follia sposta e viene infilata all'interno da Fleur ST, che ha in schiena Fraser Joe, tanto via il chilometro in 1,18 e 9, siamo a 500 dalla conclusione, con Flame AD che accelera, Frullino che rimane lì a contatto e anticipa comunque Follia Breed. Poi lungo la corda c'è ancora Fleur ST, cerca di andarsene Flame AD, che acquisisce vantaggio sulla curva finale, 4 lunghezze su Frullino, che viene ora attaccato da Follia Breed, retta d'arrivo con Flame AD che ha fatto bene i propri conti e nel finale conclude bene vincitrice, mentre al secondo è ancora Frullino davanti a Follia Breed. Il successo per Flame AD e Manuel Pistone, che in percorso di testa in 1,15,9 con 29,1 a chiudere seminano il gruppo. Frullino è buon secondo davanti a Follia Breed, i tre più attesi, quindi non nelle posizioni in cui erano stati giocati di preferenza, ma comunque sono loro i tre più seguiti. Flame AD con Manuel Pistone per conto di Mattia Ricci, raddoppia così il successo di pochi giorni fa, il tutto per conto del signor Simone Tenchini. È tutto per questo convegno dall'ippodromo Savio di Cesena, l'appuntamento è per domani sera, vi ricordo, con il trofeo Anna Maria Grassi riservato ai gentleman.